La rossa latina di voi, io se la pagherò, fratto e tanti, tutti fate il vestire per rapiccio, ma intanto se va per noi, mesi all'anno che ha sussito il delicio, tutti l'iconia di vostri paesi, ma intanto un saccoccia, non c'è uno spiccio, n'altro da spicciare, c'è sei montesi? Grazie a tutti. Ci sei montesi? Ci sei montesi? Ci sei montesi?